un gol pazzesco di mare chiaro un altero milan incredibile alla sesta occasione da gol al 26esimo arriva il gol del milan da 30 metri con mare camsic incredibile si sblocca la finale d'europa ligue mare chiaro milan invantati oh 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 che gol Rommi, 4-2, pochera l'ultimo secondo, 4-2 è il classico, Rommi, che gol, che gol di Rommi, BOOM, Rommi Rossolo, 4-2, Rommi, hai visto, balla, balla, balla. Gabi Gesù, Gabiè, Gesù! Un gol tipico, Gabi Gesù! Gabi Gesù! Un bellissimo gol, Fabiuccio! Non ce la faccio anch'io, ce la faccio anch'io, Fede. No! Che gol! Che gol incredibile! Che gol incredibile! Milinkovic Savic, Sergei Milinkovic Savic, patrimonio dell'Unesco, patrimonio dell'Unesco, che azione, che azione! Zinchenko di tacco, Sergei Milinkovic Savic, al giro! Che gol! Nella finale di Supercoppa Europea! Non c'è il Mischio, ma non c'è il Mischio, non c'è il Mischio, che ha il Mischio… Non c'è il Mischio! Liberale Deluxe! Stisburgo è a largo Dentro per Deluxe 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 Col tocco sotto 5-0 McDonald's Deluxe Che cipo E dopo sul tocco sotto Meraviglioso Solo un giocatore della qualità di Deluxe Un panino del genere Neregloce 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 Un mal giro? Odvolgiamoci Oh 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 gol Magnifico Bolzen Che gol Sponda tutto Sponda tutto Bolzen Sponda tutto Bolzen Sponda tutto Bolzen Sportiali Barca Lo voglio rivedere perché questo è un gol bellissimo Ma Che gol Ho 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 Conva tutto il campo Per Cheeseburger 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 La soddisfazione per Cheeseburger Per prova il Cipo McDonald's Cheeseburger 7-0 Cipo manca per lui c'è la merita, ci sbuca questa soddisfazione prima la suola per diventare il difensore che stava recuperando e poi un bellissimo pallonetto qui su Navas per ciclare il 7-0 meraviglioso questo tecnico pazzesco Grazie a tutti